I Delfini superano il Castel San Giorgio al Guariglia e trovano la seconda vittoria consecutiva dopo quella in Coppa Italia contro il Napoli, United. Balzo anche in classifica per la squadra di Mister Cianfrone che sale al quarto posto in concomitanza con Castel San Giorgio, Buccino e Vico Equenze. La sfida inizia con due conclusioni nei primi minuti per l'Agropoli, ma prima Natiello e poi Costantino non trovano la porta difesa da Salsano. Al nono però il vantaggio Natiello pesca Margiotta che di gran classe in area di rigore stoppa di petto e si gira per la conclusione vincente che regala il vantaggio ai Delfini. Al ventesimo calcio di rigore, Yeboa sul dischetto dopo essersi procurato la massima punizione sbaglia facendosi ipnotizzare da Salsano. Alla mezz'ora ancora palla gol per Yeboa ma sul piattone del numero 10 Salsano chiude ancora lo specchio. Dopo la mezz'ora vengono fuori anche gli ospiti che collezionano la prima palla gol con Polizzi su corner ma il colpo di testa del numero 9 si perde sul fondo. L'inizio ripresa è ancora di marca bianca azzurra. Dopo appena quattro minuti Yeboa calcia dal limite dell'area facendo la barba al palo sulla destra di Salsano. Passano due minuti dal decimo della ripresa e i Delfini raddoppiano con il neo entrato Masocco, bravo a sfruttare in area di rigore un altro assist favoloso di Natiello. La gara dopo il doppio vantaggio diventa più confusionaria. Il tecnico degli ospiti mette in campo quattro attaccanti e trova il gol solo nel recupero su calcio di rigore concesso per un fallo di Della Monica. Dal dischetto l'ex Dattilio spiazza Pragliola per il gol che accorcia le distanze. Dopo sei minuti di recupero finisce la sfida della quinta giornata al Guariglia e 2-1 per l'Agropoli. Nel prossimo turno i Delfini impegnati nella trasferta di Angri.